Dal piccolo centro agricolo e peschereccio di Cagnano Varano, come da un bel vedere, ci si affaccia a godere la vista del lago omonimo, di forma quasi quadrata, separato dal mare da una sottile striscia di sabbia. Proseguendo per una strada secondaria si arriva a Lesina, graziosa cittadina che si rispecchia nelle acque dell'omonimo lago, rinomato per la pesca delle spigole e delle anguille di cui è ricco. Vera prelibatezza per il palato sono i vari modi in cui l'anguilla viene preparata dai ristoratori del luogo. Il lago di Lesina, di forma stretta ed allungata e separato dal mare da una sottile striscia sabbiosa, è rinomato anche per la caccia agli uccelli acquatici che ibi si pratica. Si scende allo stesso lago, tra i pindii del piano di Carpino, oggi ricoperti di rigogliosi ulivi, da cui si ottiene un olio che, insieme alle fave, rappresenta uno dei fiori all'occhiello del piccolo centro. Oltrepassato il fiume più settentrionale della Puglia, il Fortore, incontriamo la bella cittadina di Seracapriola, anch'essa situata su un colle da cui si ammira una splendida vista che va dalla Maiella al Gargano e dalle Isole Treniti. Grazie a tutti!